Perché Dio è il re di tutta la terra, cantate e indico d'arte. Dio regna sui popoli, Dio siede sul suo trono santo. I capi dei popoli si sono raccolti con il popolo del Dio di Aflaco. Perché di Dio sono i potenti della terra, egli è l'Altissimo. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora es.